Mi sussurrò domani, ed io domani m'avrai nelle tue braccia all'istessa ora. Fra i tuoi capelli passerò le mani, tu sognando dirai che m'ami ancora. Ecco, son qui, lo attendo, ai più lontani passi, a ogni lieve suon che vien da fuora, tendo l'orecchio e in desideri arcani frugo con gli occhi la gentil dimora. È un vago nido, le finestre aperte di primavera invitano all'incanto, scherza il sole tra i fiori e sul velluto. Io l'armi antiche e i quadri, onde coperte, son le mura, contemplo e penso intanto qual tesoro di baci ho già perduto.